E che faccia da funerale? Non si sposa mica tua figlia? Devo partire, Puppet. Ma c'è sempre una partenza. Sai il marinaio che rinuncia al mare per sua moglie e si porta sempre il mare negli occhi. Non ripiange niente, tranne le cose che non ha fatto. E Vic e Luca? Luca è piccolo, e Vic è già grande. Presto sarà lei che... E che io non voglio perdere François. Ma chi ti ha riesumato? E tu, togliti il ciuccio quando guidi. Eh, ha parlato la mummia. Oh, se io posso digerirlo.